In partenza c'è stato subito l'errore di Paterlun, sbaglia anche Plain de Angel e va a condurre pressione di G2 nei confronti di Pecchegna. Intanto in terza posizione segue Pachito, poi all'esterno vuole subito Papillon Trio, si presenta su Preziosa JV, riceverà probabilmente strada. Dopo 300 metri dunque leader Papillon Trio nei confronti di Preziosa JV, poi Pecchegna ancora a Pachito che è a largo, 400 iniziali in 31 e 2, cerca di avanzare anche Proiettile GV che supera Perfect Runner LF. Intanto cavalli che stanno per completare i primi 600 metri di gara, all'esterno c'è anche Pensa S, 47.2 i 600 con leader Papillon Trio nei confronti di Preziosa JV. Poi terza posizione per Pecchegna, all'esterno Pachito che però non va da nessuna parte, così cerca di progredire in terza corsia Perfect Runner LF che però si getta di galoppo dopo un giro esatto in 1, 2 e 6. Numero 8 Perfect Runner LF, sempre leader Papillon Trio che fin qui ha fatto i propri comodi e arriva al chilometro, talonato da Preziosa JV, 1, 18 e 3 per i mille metri iniziali, cerca l'avanzata anche Pensa S in seconda pariglia, poi Proiettile GV che affianca Paulette. 450 alla conclusione, sempre Papillon Trio in grado di condurre tranquillamente, tentativo ora in terza corsia di Pensa S. Ultima curva con in vantaggio sempre Papillon, la terza ruota di Pensa S con Pachito che anticipa sempre, alla corda c'è Preziosa JV, retta d'arrivo. Con Papillon Trio in testa, Preziosa JV che si lancia all'interno, Pachito ancora all'esterno che ci prova. Nel finale controlla la situazione, Papillon Trio vince su Preziosa JV al terzo Pachito. 1, 17 e 2 con 34 per la chiusa, 15 e 1 la retta d'arrivo, il successo per Papillon Trio mai in discussione. Aspetta d'arrivo, sicura per l'allievo di Alfredo Pollini che Marco Stefani porta al successo, secondo posto per Preziosa JV al terzo Pachito.